E adesso... Si, vola! Vola anche tu, con gli eroi parlanti di Super Wings! Partiamo per la Cina! Come si dice ciao in cinese? Ni hao! Quante cose da imparare e quanti posti da scoprire! Partiamo per la Spagna! Hola! Hola! E con Jet c'è anche... Donnie! Il divertimento è assicurato! Guarda, mi ribalto in volo! Scopri il mondo con Jet e Donnie con funzione speciale! Super Wings! Giochi preziosi! E... go!